Si riveda al più presto il piano stralcio bocciato 2 volte dal Tribunale Superiore delle Acque e si investano i 40 milioni di euro destinati dal Ministero alla realizzazione della prima cassa di espansione per interventi sul basso corso del tagliamento a partire dalla sistemazione degli argini del canale Cavrato. A pochi giorni dalla sentenza, che pare avesse messo una pietra tombale sul progetto delle casse, 2 delle associazioni ricorrenti, WWF e Assieme per il Tagliamento, chiedono alla Regione di intervenire a valle di Latisana per la messa in sicurezza del fiume. Si è perso fin troppo tempo, basta tentennamenti, si procede alla revisione del piano stralcio varato dall'autorità di bacino, che prevedeva la realizzazione di casse di espansione, e si intervenga per la messa in sicurezza del tagliamento, innanzitutto con la diaframmatura degli argini. Lo chiedono WWF e Assieme per il Tagliamento, 2 delle associazioni promotrici dei ricorsi contro la delibera regionale del giugno 2007 di approvazione del progetto preliminare per la realizzazione delle discusse opere di laminazione. A pochi giorni dalla sentenza del Tribunale Superiore delle Acque, che ha annullato la delibera in questione, le 2 associazioni chiedono alla Regione di prendere atto dell'esito del procedimento e di rimettere mano al piano stralcio. Uno strumento operativo superato dai fatti, spiega Roberto Pizzutti, presidente del WWF del Friuli Venezia Giulia, scritto prima dell'entrata in vigore delle direttive europee Habitat e Acqua e che peraltro è stato sostanzialmente bocciato 2 volte dal Tribunale Superiore delle Acque. Oltre alla recente sentenza c'è un'altra del 2008. Bisogna intervenire, prosegue Pizzutti, in sinergia con il Veneto, tenendo in considerazione le proposte del laboratorio tagliamento, messa in sicurezza degli argini con la diaframmatura ed interventi sul canale Cavrato. Tecnici ed esperti di profilo internazionale, conclude il presidente regionale del WWF, considerano queste misure, a valle di Latisana, risolutive per la messa in sicurezza del fiume. Dello stesso parere è Valerio Mattioni dell'Associazione Assieme per il Tagliamento, secondo cui è necessario mettere mano a tutti gli interventi meno invasivi, compresa la manutenzione degli alvei e la redistribuzione delle ghiaie. Per effettuare questi lavori, afferma Mattioni, si potrebbero utilizzare i 40 milioni di euro destinati in origine dal Ministero alla realizzazione della prima delle 2 casse di espansione. Per il rappresentante di Assieme per il Tagliamento, il piano stralcio va rivisto su scala di bacino, tenendo conto cioè dell'intero corso del fiume e considerando, oltre agli aspetti idraulici, anche quelli socioambientali.